Il castello di Lothric, Gran Tempesta a Nor-Londo, chi è che non ama i castelli dei Souls di From Software? Ma questi castelli sono realistici da un punto di vista storico e sono veramente ben fortificati, oppure i creatori si sono fatti prendere troppo dalla fantasia e dalla sola estetica? Scopriamolo subito. Parlerò dei castelli dei videogiochi della serie Souls con un'ambientazione ispirata al Medioevo europeo, quindi Demon Souls e i vari titoli usciti finora di Dark Souls e Elden Ring con i vari DLC. Saranno appunto degli edifici che sono castelli medievali oppure che sono su uno stile fantasy gotico e saranno sia fortezze isolate sia dei borghi, delle cittadelle o delle città se hanno alcune fortificazioni. Per il realismo dovrò fare un'eccezione principale, ovvero non conterò le dimensioni in-game degli edifici. Infatti sono quasi tutti esageratamente grandi rispetto al mondo reale perché servono per dare un senso di oppressione al giocatore e aggiungere meraviglia all'esperienza di gioco. Userò la lore dei vari giochi solo quando serve molto per saperne di più sui castelli, se no darò solo delle informazioni ogni tanto per capire di che si sta parlando, quindi potete vedere benissimo il video anche se non conoscete ogni singolo gioco. Per valutare quanto sono inespugnabili ma anche realistici i castelli dei Souls bisogna sicuramente conoscere come erano i veri castelli medievali. Ho fatto già un video apposito sull'argomento, ma vi riassumo anche qui le caratteristiche principali. I castelli medievali tipici sorgono su un'altura come una collina o un promontorio e spesso hanno delle piante irregolari. Di solito devono avere un dongione che viene chiamato anche con delle varianti regionali in italiano, cioè maschio, mastio o cassero. Questa è la fortezza principale dove quasi sempre abita il signore del castello e ha una pianta prevalentemente rettangolare, in muratura, con più torri, una ad ogni angolo. Poi il castello ovviamente deve avere delle mura che racchiudono anche una corte interna, e meglio se pure queste mura hanno delle torri di vedetta sugli angoli e dei camminamenti interni dotati di feritoie. I migliori castelli hanno anche un fossato profondo intorno alle mura e un ponte levatoio per accedere alla porta principale. Infatti il loro scopo è essere residenze fortificate contro degli attacchi esterni. Le porte hanno spesso dei corpi di guardia che sono delle strutture costruite proprio a cavallo della porta. In queste strutture l'accesso veniva affiancato da 2 torri e in alcuni casi veniva aggiunta una seconda porta con un'altra coppia di torri. Tutti e 2 questi livelli potevano essere dotati di saracinesche e il corpo di guardia spesso aveva anche delle trappole. Dei castelli particolarmente difesi hanno anche una seconda cinta di mura con il suo corpo di guardia, le sue torri e una seconda corte interna. Le porte delle 2 cinte avrebbero dovuto anche essere disallineate in modo che i nemici non potessero correre dritti a sfondarle una dopo l'altra, per esempio con un ariete. I nemici avrebbero dovuto deviare la loro traiettoria esponendosi al fuoco incrociato proveniente dalle torri. Un ultimo elemento difensivo in più può essere un barbacane, che è un'altra piccola guardia difensiva messa all'ingresso prima del ponte levatoio. A differenza di quello che potremmo pensare oggi, i castelli medievali hanno spesso all'interno delle stanze abbastanza piccole anche per il signore del castello. Hanno poche finestre strette e ambienti quasi claustrofobici. Sapendo queste rapide informazioni possiamo vedere innanzitutto quei castelli dei Souls che solo apparentemente sembrano dei veri castelli medievali ma che c'entrano molto poco con questi. Un ottimo esempio è il castello di Drangleic, che è il castello di un re in Dark Souls 2, quindi dovrebbe essere fortificato alla perfezione. E sicuramente a colpo d'occhio è imponente. Il suo vantaggio principale è la posizione, infatti sta totalmente isolato su una punta rocciosa, una caratteristica che troveremo anche in molti altri castelli di casa From. Ma non saprei quanto si controlla bene il territorio di un regno da una posizione così isolata. Infatti di solito i veri castelli di un re stanno al centro del suo territorio, più o meno al centro, da dove lui può controllare facilmente le regioni circostanti che governa.
Ma poi il castello di Drangleic non ha nemmeno veramente delle buone difese architettoniche. Infatti ha una bella scalinata che porta dritto al portone principale senza ponte levatoio e quindi chiunque può arrivare facilmente alla porta. La porta stessa non è rinforzata con un corpo di guardia e il castello non ha nemmeno una vera cinta di mura esterne. È costruito in un materiale scurissimo tipo marmo nero che sicuramente non troviamo nella realtà per una struttura così grande. E anche la disposizione interna delle stanze è abbastanza insensata e non trasmette l'idea di un vero castello. Quando ci entri sali per piani e piani per stanze vuote che non hanno nessuno scopo e che non si sa che stanza reale dovrebbero rappresentare. Sembrano più un insieme di asset generici medievali. La torre stessa sembra più una torre oscura in stile Signore degli Anelli, che è più ispirata in realtà alle forme dell'architettura contemporanea che alle vere torri medievali. Una cosa simile succede alla Rocca delle Ombre nel DLC di Elden Ring, che ha delle proporzioni esagerate e una verticalità estrema, che sicuramente la rendono imponente ma non la rendono una fortezza realistica. Infatti di solito i veri castelli, anche i più grandi, si allargano per estensione, non in verticale. Ma insomma il castello di Drangleic è il perfetto esempio di un castello fantasy, un edificio che oggi chiamiamo castello, ma che rappresenta questo tipo di edificio solo in un modo superficiale. Infatti l'estetica di molti castelli fantasy è ispirata agli edifici di un'epoca successiva al Medioevo, quando ormai i veri castelli avevano perso il loro valore difensivo. Da quel momento in poi, visto che il castello era stato il simbolo del potere, vennero costruiti degli edifici che ricordavano i castelli nelle forme, ma che non avevano veri scopi difensivi e praticamente erano dei finti castelli. Nel 1600 in Francia venivano edificati gli châteaux, che sono delle strutture che riprendevano degli elementi medievali ma con scopi puramente ornamentali. Gli châteaux infatti erano soprattutto dei palazzi per ricevimenti o delle ville di rappresentanza e spesso erano più simili a grandi manieri. Proprio perché non avevano più un vero scopo di difesa, questi edifici perdevano anche tante caratteristiche architettoniche dei veri castelli medievali. Potevano sorgere in pianura, magari in mezzo a un bel giardino, senza mura esterne e avere delle piante molto regolari. Erano pieni di grandi porte facilmente accessibili e di grandi finestre e contavano soprattutto su sale ampie e luminose come gallerie e saloni. Infatti servivano proprio soprattutto per invitare e ricevere persone. Un altro modello per i castelli fantasy, oltre alle regge seicentesche, sono i castelli del revival gotico e storicista tra fine 1700 e 1800. Questi sono esplicitamente dei castelli che reinterpretano le forme storiche, soprattutto il gotico medievale, ma con finalità puramente estetiche. Sfruttano archi acuti, torri che svettano, guglie e vetrate. Questi edifici sono pensati per fare un effetto scenico insieme al paesaggio, quindi possono sorgere anche su un'altura sperduta proprio come i castelli dei Souls. Un ottimo esempio è il castello di Neuschwanstein, che è un po' il modello del mondo reale per il castello delle fiabe che tutti abbiamo in mente. Ma mentre i castelli medievali erano anche opere ingegneristiche pensate per resistere a degli attacchi e per controllare il territorio, qui gli elementi difensivi sono quasi completamente scomparsi. Torrette e fossati sono ridotti a elementi di scenario e la struttura ha uno scopo per lo più artistico. E quindi vedete bene che il castello di Drangleic rientra esattamente in questa categoria, quindi è un castello neogotico e non un vero castello medievale. La stessa cosa vale per un altro famoso castello di Dark Souls 2, ovvero il Santuario del Drago, che sta praticamente nel cielo su uno sperone di roccia. Ha la stessa struttura senza un vero senso difensivo, ma almeno il Santuario del Drago ha tantissimi ponti di corda molto pericolosi per arrivarci. Altre strutture palesemente fantasiose nei Souls sono l'Accademia di Raya Lucaria di Elden Ring e la Torre di Latria di Demon Souls. Tutte e due sono più delle accademie di stregoneria, anche se vorrebbero avere pure il ruolo di roccaforti. In realtà sono più ispirate alla struttura di una cattedrale, per esempio Raya Lucaria è ispirata nel design alla vera cattedrale di Aquisgrana.
Comunque risultano imponenti per la loro verticalità estrema, ma rientrano sempre nella categoria di strutture neogotiche pensate più per uno scopo estetico. Sono scenari fantasy pieni di camminamenti sospesi e di ponti strettissimi in cui difficilmente si potrebbe vivere davvero o da cui si potrebbe resistere a un attacco. Altre strutture poco credibili sono il Forte Ferreo di Dark Souls 2 e Villa Vulcano di Elden Ring, che è un po' la sua evoluzione finale. E non c'è molto bisogno di spiegare perché, infatti il Forte Ferreo ha un fossato con la lava, mentre Villa Vulcano sorge direttamente sulla bocca di un vulcano attivo. Al Forte Ferreo si arriva addirittura con un ascensore che parte dalla cima del picco terrestre, e il picco terrestre è una torre che esplicitamente non dovrebbe avere niente sopra. Ma vabbè, gli sviluppatori del gioco avevano una certa fretta di finirlo. Ma dopo questi castelli, più che altro fantastici, andiamone a vedere alcuni un po' più realistici. Alcuni castelli, soprattutto da Elden Ring, sono più realistici anche se hanno diversi aspetti che li allontanano ancora dai veri castelli medievali. Due esempi sono il Maniero Cariano e il castello di Ensis, che appartengono tutti e due alla tradizione della famiglia reale della Caria. Il Maniero Cariano è costruito in parte su una collina ripida, quindi ha una posizione in linea con un vero castello medievale. In alcuni punti ha anche 2 livelli di mura difensive e il bastione è molto sopraelevato rispetto a un fossato interno. Può avere la struttura di un castello tardo medievale, anche se l'eccesso di torri in punti inutili e di strutture più che altro decorative lo mette sempre vicino ai castelli neogotici di cui abbiamo parlato prima. Il castello di Ensis invece sta molto in alto su una strozzatura naturale, una posizione ideale per una fortezza per controllare il territorio circostante. Ha un fossato che dà un grande vantaggio difensivo e ha pure una cerchia di mura, però solo sul lato sud. Questo fa pensare che fosse solo un avamposto per la Rocca delle Ombre che sta a nord, quindi non c'era bisogno di difese su quel lato. Il castello di Ensis è una struttura abbastanza realistica, anche se ha edifici e mura sparsi e sempre nello stile di un maniero gotico che non sono proprio l'ideale di come si sarebbe costruito un castello medievale che era molto più compatto. Il castello Gran Tempesta invece è diventato un po' il più iconico dei castelli singoli dei Souls. Sta pure lui su un'altura che però non è vertiginosa come quelle che abbiamo visto prima e praticamente sorveglia il passaggio tra 2 regioni, ovvero sepolcri dell'Iurnia. Ha un grande fossato parziale solo prima dell'ingresso e ha diversi livelli di mura a salire, con tante torri e diversi tipi di baliste a proteggerlo. Il problema per cui non è un castello medievale realistico è che è sempre eccessivamente decorato e con decorazioni quasi architettonicamente impossibili. Castel Sol è un altro castello simile con diversi fronzoli estetici di troppo che non c'erano nei veri castelli medievali. E anche se sta in una posizione difficile da raggiungere su una montagna innevata, non ha neanche un fossato. Il castello di Manto Rosso forse è il più realistico di questi e ha più problemi solo se si conosce la sua storia nell'universo di gioco. Infatti come posizione sta messo su un isolotto connesso alla terraferma solo da un ponte lungo ma stretto e pericolosissimo, quindi ha una posizione buona e che avrebbe anche potuto avere un castello medievale. Diverse catapulte controllano questo unico ponte che collega il castello alla terraferma. Ha una sola cerchia di mura e diversi edifici militareschi all'interno e per questo sembra più una specie di grande forte. Il problema è che nella lore appartiene al generale Radan, un personaggio che si suppone da questo castello controlli il territorio circostante. Invece il castello è così isolato che non servirebbe tanto per questo scopo, ma più come un'ultima roccaforte o al massimo una roccaforte affacciata sul mare. Tra i castelli medievali più realistici dei Souls ci sono molti forti che si trovano in Elden Ring, che spesso hanno una posizione su un'altura, un livello di mura e diverse torri nei posti sensati dove dovrebbe averle un castello medievale.
Tra i migliori ci sono il forte di Heit, che ha una buona posizione su un'altura con il mare su 3 lati, un livello di mura e diverse torri con anche delle baliste. E il forte Gael, che su un lato è protetto dal mare, ha un livello di mura e 4 torri imponenti. Certo, sicuramente non si può dire che siano i castelli più inespugnabili dei Souls, infatti di solito sono piccole fortezze. A livello architettonico anche la fortezza di Sen di Dark Souls può essere un buon forte medievale, anche se poi l'interno è un perfetto dungeon fantasy con trappole e ponti. Il castello più realistico di Dark Souls 2 invece mi sembra la Bastiglia Perduta, che è una prigione che sta su un promontorio montuoso a picco sul mare, e nonostante abbia un solo livello di mura è piena di edifici fortificati che la rendono difficilissima da espugnare. Prima che la pietra fosse dotata di sbarre di ferro, praticamente su ogni porta, finestra e muro era la residenza fortificata di un signore del luogo. Quindi questa struttura un tempo era un castello, i cui resti sono ancora visibili negli alloggi rimasti per la servitù e nei magazzini. Ma i castelli più realistici e allo stesso tempo più inespugnabili dei Souls secondo me sono Castellombroso e il castello di Morn di Elden Ring. Castellombroso sta nell'estremo nord dell'Interregno su un dirupo che separa Altus dal monte Gelmir, mentre ha alle spalle il mare come tanti altri castelli che abbiamo visto, una cosa che piace molto a From Software. Ha 2 livelli di mura nel posto giusto, ovvero sul lato più esposto, poi ha un primo ingresso con il corpo di guardia e un secondo ingresso non allineato, proprio come nei veri castelli medievali. In più ha un dongione storicamente accurato rispetto ai primi castelli medievali, soprattutto di area nord europea, e non ha un numero esagerato di torri di vedetta, ma ha quelle giuste sui punti giusti. L'unica cosa non realistica è che è immerso come un biscotto in una palude avvelenata, ma se al posto della palude mettete un fossato fuori dalla cerchia più esterna di mura è un ottimo castello medievale. Il castello di Morn all'opposto sta sull'estremità di una penisola nel punto più a sud dell'Interregno. Questo punto è anche uno sperone di roccia con cui le fortificazioni del castello vanno a fondersi perfettamente. In alcuni luoghi chiave è fortificato con 2 livelli di mura e con corpi di guardia per le porte e ha le torri esattamente sugli angoli della sua pianta quadrata come i veri castelli medievali. In un equilibrio tra castello inespugnabile ma anche realistico, il castello di Morn conserva alcune caratteristiche tipiche degli altri castelli dei Souls, come essere posizionato su uno sperone di roccia imprendibile, che è un punto da cui si domina l'area circostante con un grande vantaggio tattico, ma allo stesso tempo si mantiene molto più realistico, infatti per esempio non sta a picco sul nulla, ma ha delle spiagge e delle piccole porzioni di terreno anche intorno. Infatti è praticamente un tradizionale castello romanico con tutte le giuste fortificazioni al loro posto e senza fronzoli inutili e trovate fantasiose. Ma adesso vediamo anche le città più inespugnabili e più realistiche dei Souls. Come prima, la pietra di paragone sarà una vera città medievale, visto che i Souls sono ambientati in una specie di medioevo fantastico. Le vere città medievali avevano una pianta spesso caotica e irregolare, visto che si espandevano in modo poco pianificato per contingenze immediate. Avevano molte case ammassate, infatti la densità edilizia era alta e c'erano pochi spazi aperti. Le strade erano tortuose e i vicoli stretti, c'erano percorsi che seguivano colline, fiumi o antiche strade romane. Oltre alle residenze, nelle città medievali erano importanti delle zone per i mercati e le botteghe artigiane dove era viva la vera quotidianità cittadina. Quasi sempre erano anche delimitate da delle mura di cinta come i castelli, con fossato quando possibile anche porte fortificate e torri. Le torri di guardia stavano posizionate spesso a intervalli regolari per il controllo e la difesa di tutto il perimetro della città o in prossimità di punti chiave come le porte. Le porte erano, come per i castelli, veri e propri complessi fortificati con ponte levatoio e saracinesche. Le mura avevano un cammino di ronda per soldati e arcieri e delle merlature, e dal 400 in poi si svilupparono anche i bastioni che avevano mura larghe e inclinate per contrastare i cannoni.
E penso che tutti già sapete che non troveremo molte città medievali realistiche nei Souls. Penso che la più iconica città dei Souls è Anor Londo, la città degli dei di Dark Souls. Sta ai piedi di una collina e nella cutscene iniziale ci viene fatta vedere con un'enorme cerchia di mura esterne che racchiudono diversi villaggi e cittadelle di Lordran. Anche se poi la struttura in-game sembra leggermente diversa, ma in realtà Anor Londo ha molto poco di una vera città medievale. Ci sono pochissimi quartieri abitativi e ci sono invece quasi solo palazzi e chiese. La città sembra più un tempio diffuso che un luogo di vita quotidiana. Poi nei veri borghi medievali c'erano un mix di stili e di tecniche che potevano coesistere vicino degli edifici di epoche molto diverse. Invece nei Souls ogni città è coerente e unificata per trasmettere una certa atmosfera precisa. Anche queste città riprendono dal gusto degli scenari romantici e neogotici, che reinterpretavano il Medioevo in modo scenografico e immaginavano delle città cattedrali mai esistite. Infatti penso che tutti sapete che il design di Anor Londo è ispirato al Duomo di Milano, che è proprio una cattedrale gotica, e l'intera città è fatta come se fosse una gigantesca cattedrale diffusa. Rientrano nello schema di queste città cattedrali anche molte altre città famose dei Souls come Irithyll, che poi potrebbe essere una riproposizione sempre di Anor Londo, oppure la città d'Anelli, Elfael, Belurat o Noklateo, che è praticamente Minas Tirith del Signore degli Anelli nel mondo di Elden Ring Night Rain. Alcune di queste sono proprio anche nella lore dei giochi quasi delle città santuario. Un caso un po' particolare è la città di Helium Lois congelata dal DLC di Dark Souls 2. Apparentemente sembra una città un po' più realistica delle altre, con vere mura difensive e torri, senza troppi edifici esageratamente fantastici. Poi però se si guarda bene gli edifici ricordano sempre di più una città di un'altra epoca e anche le case hanno un'architettura squadrata che sembra quasi moderna e che non ricorda per niente una città medievale. Sicuramente è una scelta estetica che però mette anche Helium Lois tra gli scenari molto più fantastici che realistici. Alcune altre città invece sono pensate anche con delle difese più accentuate che possono ricordare le vere strutture difensive delle città medievali. Per esempio il castello di Lothric di Dark Souls 3 con la sua città si trova su un'enorme sporgenza di roccia. Copre completamente l'altura, anzi le rocce sotto di lei si sono proprio innalzate successivamente alla costruzione. Praticamente è una fortificazione imprendibile da qualunque punto e quasi irraggiungibile per gli standard medievali. Anche se pure questa non ha veramente gli edifici di una città medievale, ma è una versione gigantesca dei castelli neogotici che abbiamo visto prima, con guglie e torri in ogni dove. È una location bellissima, però chiaramente più fiabesca che realistica nel suo complesso. Lindell, che è la capitale dell'interregno di Elden Ring, ha pure lei delle difese impressionanti che sono basate su un'estremizzazione delle vere difese cittadine medievali. Infatti nella lore è stata assediata più volte, ma tutti gli assedi sono stati respinti. Solo il gigantesco drago Gransax è riuscito a superare le sue mura, ma è stato comunque sconfitto e il suo corpo pietrificato rimane come simbolo della vittoria di Lindell su tutti i suoi nemici. Ha una posizione sul punto più elevato di un altopiano e al centro del territorio che controlla, e poi ha delle difese impressionanti. Il famoso muro di Attack on Titan è alto 50 metri e la barriera delle cronache del ghiaccio e del fuoco è alta 213 metri. Invece è stato calcolato che il primo livello di mura di Lindell è alto 265 metri e quindi supera facilmente tutte e due queste altre barriere enormi. Ma ok, avevamo detto all'inizio che avremmo lasciato perdere queste dimensioni spropositate. Comunque dietro al primo livello mastodontico di mura c'è un fossato che protegge un'altra cerchia di mura e poi una terza cerchia di mura protegge la città vera e propria. E in mezzo a queste due seconde cerchie c'è un altro enorme fossato. Delle catapulte completano la difesa della città.
quindi ha ben 3 cerchie di mura concentriche con 2 fossati e uno che è praticamente un lago. Poi gli edifici interni rientrano sempre nella logica della città cattedrale diffusa e non credo che sembri minimamente una città davvero abitata. È sempre un'altra città degli dei e quasi un loro santuario. Anche se a parte il realismo, comunque Lindell è sicuramente la città più fortificata e inespugnabile di tutti i Souls. Come città medievali nei Souls in realtà sono più credibili alcuni villaggi fortificati più piccoli come il Borgo dei Non Morti di Dark Souls e l'insediamento di Non Morti di Dark Souls 3. Il Borgo dei Non Morti sta su un'altura vicino al mare e anche l'insediamento sta su un'altura in una buona posizione che si combina con le difese decisamente accettabili. Il borgo in alcuni punti ha ben 2 livelli di mura alte e ha pure un corso d'acqua interno che funge da fossato da superare tramite un ponte. Le mura hanno diverse torri alte perfette per il tiro degli arcieri. L'insediamento ha un ponte fortificato e diversi livelli di porte con saracinesche, certo poi ha tanti edifici in legno che possono bruciare facilmente. Anche se tutti e due hanno volutamente un'atmosfera un po' horror e sembrano un po' decrepiti, sono abbastanza realistici come dei villaggi medievali fortificati. Infatti possono sembrare quantomeno dei luoghi vissuti con dei veri spazi che si sono adattati al territorio e con case ammassate come nelle vere città medievali. Ma se vogliamo tornare a una grande città, quella che è di meno una città cattedrale e assomiglia di più, almeno in linea generale, a una città medievale, è il castello di Boletaria dei Demon Souls. Anche se viene chiamato castello, in realtà è una vera e propria città fortificata, un po' come succede anche per Lothric. Sta ai piedi di alcune ripide montagne rocciose e ha pure questa 3 cerchie di mura gigantesche di altezza crescente. Ha anche altre difese naturali come un fiume dopo il quale stanno le gigantesche mura esterne che sono supportate da caserme con la propria guarnigione. Solo per arrivare alle mura bisogna attraversare una strada per una stretta valle, forzare un posto di blocco sicuro e attraversare un lunghissimo ponte fortificato con andatura serpentina. Per quanto non perfettamente realistico, il castello di Boletaria ricorda molto più la posizione geografica e le vere strutture difensive delle città medievali, e anche nell'estetica usa un'architettura più tipicamente medievale, tranne per il vero e proprio palazzo reale che ha il solito stile da maniero gotico. Insomma, per concludere, molti castelli e città fortificate dei Souls sarebbero veramente inespugnabili, soprattutto perché hanno posizioni proibitive e irraggiungibili per qualunque nemico, e a volte hanno anche strutture difensive giganti che le rendono ancora più imprendibili. Ma solo in alcuni casi possono essere considerate delle fortificazioni medievali credibili, e soprattutto lo sono delle strutture meno famose e imponenti dei vari giochi come Castello Ombroso, il Castello di Morne e alcuni villaggi fortificati. Ma fatemi sapere nei commenti quali sono secondo voi i castelli più realistici dei Souls e come sempre potete consigliare anche degli argomenti per futuri video che possono interessarvi. E iscrivetevi al canale se non volete perdervi nuovi contenuti e magari consigliatelo anche a amici interessati come voi a questi argomenti. Ciao!